Io ho bisogno di prendere Facciamo un attimo una votazione Prima a tirare è duro lì Secondo è Girardengo Terzo pugno Mettili qua Guarda ce la potevo far benissimo Sono partito scoraggiato Anche tu la stessa cosa Ero partito per il Frenzio Tu hai fatto anche l'errore in curva nel tiro prima Sono partito scoraggiato Non si improvvisa niente Vabbè che lì avevate la giunta Vabbè che la potevo far benissimo